Notte fonda. Nessuno si è accorto di noi. Spegnete le torce. È il momento. I nostri sono già arrivati. Pretoriani mercenari. Attento, lei! Chi siete? Che fate qui? Mostrateci! Via libera, avanti! Dovrete passare sui nostri corpi! Addosso! Fermi! Ora basta! Fermo anche tu! Dov'è Nerone? Dove si è nascosto? Non lo so, signore. È partito. È a Capua. Tu menti! Abbi pietà. Ti ho detto il vero, lo giuro su tutti gli dei. Quest'uomo ha detto il vero. Togliamoci di qui. Presto, presto! Che facciamo? Siamo vicini a Capua, ma anche l'alba è prossima. Non siamo più in tempo per... Manlio! Hai perduto il senno. Resteremo nel bosco e raggiungeremo la villa di Nerone appena farà buio. Pensare che a Roma i miei cortigiani li chiamano gli incantevoli ozi di Capua dell'imperatore. Una noia, una noia, una noia. Una noia deprimente, Tigellino. Di qui so del fragore del mare che si infrange contro le scogliere, le bianche scogliere di Levante. Ah, beviamoci sopra, amico mio. Una buona coppa di Falerno dissipa le ombre. Ave Cesare! Tigellino, che succede? Ancora quei dannati banditi mascherati hanno assaltato la tua villa sull'Appia. Ah, e lo dici così? Prima i cristiani. Ed ora questi maledetti banditi senza volto. Hanno rubato forzieri sotto i vostri occhi, ucciso i miei soldati, distribuito il mio oro al popolo. Già, rubano a me per donare al popolo. Ma perché? A che cosa mirano? Tu che ne pensi, Tigellino? Onnipotente ha nemici, ma li schiacceremo come insetti molesti. Solo che a volte gli insetti sgusciano di tra le dita. Sei scaltro, tu. Un buon cortigiano. Tigellino, vuoi forse tornare nella Suburra? Prendi i pretoriani della mia guardia. Prendi tutti i soldati che vuoi, ma torna con quei dannati banditi mascherati. Voglio vederli in faccia!
Questa è la zona. Dobbiamo aspettare i rinforzi da Capua, siamo in pochi. Non possiamo aspettare. Seguitemi. I rinforzi sono alle nostre spalle! Alberi. Soltanto alberi. Il posto ideale per un agguato. Attenti, amici, attenti! Ne stanno arrivando altri, guardiamoci le spalle, ritiriamoci! Porta il mio saluto a Nerone! Ticellino! Fuggono! Dobbiamo inseguirli. Un giorno vi avrò. Inutile pensare all'imperatore. Non possiamo più contare sulla sorpresa ormai. Voi rientrate a Roma, io raggiungerò la villa di Nerone. Presto! Corri, Livia! Non ce la faccio più. Su, corri, o i nostri amici penseranno male di noi. Roccia. Quanto è bella la vita. Aspetta qui. Ehi tu, perché non mostri il volto? Ah, carattere violento, amico. Mettiti in posa. Eccoti un destro al petto. Ha preso una ventata, Livia. Roccia, guardati le spalle. Lasciatelo a me! Vediamo che sai fare contro la mia daga! Smareggiasso! Se col ferro tu avanzi, bel maiale, Roccia usa la mazza e ti fa male. Oh. Vola, su, vola, amico bello! E tu, perché non segui tuo fratello? Eccone un altro, Livia, arriva al volo! E tu con quello spiedo? Scambiato m'avessi per un vitello! Sbattere contro Roccia non ti torna! Vediamo l'espressione, amico. Hai messo su le corna. Non hai un brutto muso, perché lo nascondi? Ehi tu, ho voglia di giocare. Fermo! Lascialo stare! Con te lo staffile non serve, sei una faccia leale. Ma voglio mostrarti che anch'io non scherzo. Nella mia terra portano monili al braccio e al dito le donne grasse che cercano marito. Guardati le spalle. Fermo di sasso se non vuoi morire! Lasciatelo! Gente balorda, gente senza onore, ti prende alle spalle come un traditore. Sei in gamba, amico. In gamba davvero. Uomini come te vorrei al mio fianco. Come te e Servio Galba sul trono. Forse un giorno ci rivedremo. Ehi, un momento. Non sarà dal volto che ti riconoscerò. Mi basterà riconoscere il tuo. A cavallo, amici, presto! Un augurio a te e alla tua compagna. Quell'uomo ha nominato Galba, E chi è? un generale romano. Dicono che sia giusto e valoroso. È ora di andare. Dobbiamo affrettarci o gli altri penseranno male di noi. Lascia che pensino quello che vogliono, anche che noi due. Noi due cosa? Guarda, Roccia! Guarda! Ah, vuoi proprio che tuo zio mi prenda a calci? Su, cammina. Roccia, sono stanca, non ce la faccio più. Pigrona, salta su, faremo più in fretta. Oh. Galoppa, cavallino! No.
è così che va fatto. Tu, Mino, non solo sei muto, ma devi essere anche scemo. Ritiri la testa troppo piano e non hai capito che lascia. Taglia davvero! Devi essere svelto come me, guarda. Oh. Ma se non ti ho toccato. Mettetela, Se ne dentro. approfitta perché non c'è roccia. 1, 2, bene questa. Batti. 1, 2, Ah, se vai così lento nessuno ci crederà, Metodio. E tu, bestione, fai vedere. Ah, troppo sangue. È vero che sembri un maiale, ma non è il caso di farlo sapere a tutti. Venite qua. Rezio vi ha portati a combattere per le arene. Ma se volete che la miseria non ci colga, sapete qual è la prima regola di un gladiatore? Tenersi in forma. E sai qual è la prima necessità per tenersi in forma? Mangiare. E qui non si mangia. Avete sentito? Brontolone! Metodio! Ma che piove uomini? E andate all'inferno, state sempre a giocare. All'inferno. Ehi, Rezio! Però ci mettono un'eternità quella tua nipotina e quel bestione di roccia, eh? Ma la tua è soltanto fame o è gelosia? Tutti siamo gelosi, Rezio. A chi non piacerebbe essere il preferito di Livia? Anche a Minno. Solo che non può dirglielo. È muto. Attenti! Fermi! Sono loro. Li voglio vivi! Fermatevi! Sono i pretoriani dell'imperatore! Noi siamo gente onesta, centurione. Deve esserci uno sbaglio. Gente onesta. Intanto siete sulle terre di Cesare. Vi porterò al pretorio e sarete giudicati. Prendeteli! Fermi! Non usate la forza! Sono i migliori gladiatori che mai Arena abbia visto. Non ce la farete contro di noi. Vuoi metterti contro Roma? Ti ho detto che siamo gente onesta, ma anche pronta a tutto. Non credergli, Tigellino. Sono loro quelli che cerchiamo. Allora, se siete onesti, non opponete resistenza. Vi seguirete al pretorio di Capua e lì accerteremo le vostre identità. Non credo che i miei ragazzi siano disposti a seguirti. Ben detto, Rezio. Quella gente non mi piace affatto. Vinicio, la ragazza. Da qua. Fermo, Roccia! Ecco la prova. Sono loro che hanno attentato alla vita di Cesare. Roccia! Indietro, amici! Indietro! Addosso! Fermi! Fermi! Dia ai quei uomini di arrendersi o la uccido! Fermi! Rezio, decidi tu. Livia è una di noi. Affronteremo il giudizio del pretorio. Ma te l'ho detto, siamo innocenti. Questo è da vedersi. Poppea a Capua. Deve esserci in vista qualche importante O festa. qualche muscoloso console romano in arrivo. Di Capua, l'imperatrice! La
tua augusta sposa è qui, Claudio Nerone. Epafrodito, e se fosse stata lei a pagare quei sicari per assassinarmi? Perché avrei dovuto farlo? Claudio Nerone. Aspetta. Tutti sanno con quanta devozione io ti amo. Non era nelle mie intenzioni offenderti, Poppea. L'audacia di quei banditi mascherati non ha più limite. Il nobile Glauco Valerio. Ave, Cesare. Ottimo amico. Mi hanno detto del pericolo da te corso e ho versato tutte le mie lacrime al pensiero. Divina? Stammi vicino, tu che sei un amico sincero. Eccomi fra Apollo e Venere, fra il genio e la bellezza. Godine allora. Una fortuna simile non capita spesso. Epafrodito. Bevi dunque. Non hai paura? Paura di morire per te? Ave, Cesare. Ti porto buone nuove. Vuoi dire che li hai presi? Li ho presi e stanno per arrivare qui. È un giorno felice per Nerone questo. Se hai trovato gli uomini che cercavamo, avrai una provincia. Ah, diletto Tigellino, che cosa farebbe senza di te l'imperatore? Una provincia in dono. Per un compenso simile tutti possono diventare gli uomini che stai cercando. Valida insinuazione. Ho trovato questo addosso a quell'uomo. Hanno confessato il loro crimine? Li costringerò a farlo. Fra tante brutte facce, una bella ragazza. Da dove venite e chi siete? Siamo gladiatori traci e... Sta zitto! Tigellino. Hanno diritto di difendersi. Hai detto che siete gladiatori traci. Continua. Veniamo da Ercolano, dove abbiamo dato spettacolo, e siamo diretti verso Roma. Ma di che cosa ci si accusa? Il prefetto dei giochi di Roma ci conosce. Certo. È così. Questo possiamo accertarlo. Non serve. Meglio innocenti e morti che colpevoli e vivi. Siano decapitati e le loro teste appese fuori le mura. Fermo, Roccia! Fermi! Fermi! Siete impazziti? Via! Portateli giù nei sotterranei! Avanti, presto! Che magnifica bestia. A mio giudizio è un vero peccato decapitarli. Sentiamo, Glauco Valerio. Perché vorresti salva la loro testa? Salva è un termine inesatto. Direi che come ci si guadagna la vita, loro dovrebbero guadagnarsi la morte. Nella tua arena, ad esempio, sono dei validi gladiatori.
E tu improvviseresti un'ode a Marte. Beh, e così sarà. Verrai allo spettacolo? Se Nerone ci risparmierà i suoi versi, verrò. L'hai sentita? L'animo di una donna, e tu lo sai, è mutevole quanto il colore delle sue vesti. Ma il popolo ti ama, Nerone. Quanto tu lo ami. Potete giudicarvi fortunati, pane fresco tutti i giorni. Ma non per molto, se no ci costate troppo cari. Anche tu con gli altri, il puzzo di capra non lo sopporto. Se perdo la pazienza, amici, io so che faccio. Finisco che li straccio. Ma se la morte mia ha deciso il fato, voglio per Vulcano lo zoppo morire riposato. Ti vedo allegro. Da che viene tanta sicurezza? Sta tranquillo, qualcosa accadrà. Così le nostre teste resteranno qui. Ti dico io cosa pensa questo Vanesio. L'imperatrice lo ha chiamato magnifica bestia. E lui, riconoscendo la fama di Poppea, spera. Non era questo che pensavo. Ma è un'idea. Roccia il brutale protetto di Poppea. Del resto, se Roccia è piaciuto a Poppea, seguita. Quello sdolcinato cortigiano non ha mai tolto gli occhi di dosso da Livia. Io non l'ho notato. Livia non ha occhi che per i suoi compagni di lavoro. E tu, quando parli di lei, smetti di parlare in versi. Insomma, volete smetterla? Lasciatelo in pace. Finalmente un po' di riposo. Un nanetto. Che fai qui? Parla. Hai perso la lingua? Galoppa, magnifica bestia! Bada a te, scimmietta. Ma si direbbe che tu abbia libero accesso qui. Lasciami. Portate quel tavolo, presto. Per il metro d'altezza che mi sono perso, quanto sei bella! Ora sei alto quanto lui. Sei alto quanto Roccia, un vero gigante. Vorrei tanto chiamarti mamma! Ehi, tu! I nani al forno non sono cibo per gladiatori. Vuoi dirci chi ti manda? Giove, padrone e signore della vita dei mortali. Egli non vuole che la tua testa cada. Che vuoi dire? Il mio padrone ha convinto l'imperatore a farvi combattere nell'arena. E chi sarebbe il tuo padrone? Un uomo che sa da quale parte sia la verità. Egli vuole aiutare gli uomini giusti. Forse gli rimorde la coscienza. Moriremo lo stesso. Non morirete, proprio no. No, se seguirete i suoi consigli. Sarete messi gli uni contro gli altri e ricopriranno il volto con dei cappucci neri. Dovrete fingere di non riconoscervi, capito? Sarà un combattimento all'ultimo sangue nell'arena privata dell'imperatore. Il mio padrone vi farà avere armi Il popolo di Capua si esalta per nulla, Claudio Nerone. Quando vedranno i 10 gladiatori traci non li terremo più.
Odio la violenza quando non viene da me. Silenzio! Il vincitore va sempre graziato. 10 colossi della Tracia, i 10 gladiatori. A te, Cesare, il saluto dei gladiatori. Difenditi! Immagino il volto del vincitore quando vedrà tutti i suoi amici morti. Una magnifica idea la tua, Glauco. Davvero magnifica. Lidia. Non stringere troppo, ci crederanno lo stesso, per Vulcano lo Zollo. No, non ora. Ora tocca a me. Attento, Roccia, anche se il mio tridente amico... Su collegato! Eccomi, arrivo! Colpo di tridente! Io scivo, tu pare il mio pendente! Collegato! Ora il ferro mi piegherà, attenta al colpo matto, se vuoi tenerti in piedi. Schiva a destra, testone! Ora a sinistra! Quello è la magnifica bestia. Ora! Prezio, la daga ha resistito all'urto. Seguitiamo il nostro gioco, Roccia. Rendiamolo più credibile. Spingi, Rezio, spingi a cuore caldo e crepi, Roccia, il ribalto. Il vincitore ti saluta, Cesare! Lo infilzeranno come un'armia. Che maledetto scherzo è questo? Interessante, era in programma? Sei un incapace. A me, raggruppiamoci. Morrete tutti. Cesare, la vita che ci neghi ce la prendiamo da soli. Prendeteli, non debbono fuggire. Voglio le loro teste, Tigellino. Arcieri, tirate! Li avremo addosso a centinaia! Togliamoci di qui! Allontanatevi! Via! Che voi? Che hai in mente, Roccia? Lasciate fare a me!
vorrei essere un tuo nemico. Per di qua, dobbiamo prendere Livia con noi. Era qui, amici, dannazione. Hanno chiuso il cancello. Che facciamo? Tiriamolo su. Forza! Avanti! Sei Rudy! Forza di braccia! Dobbiamo farcela! Ti spezzerò la schiena! Tirate a voi! Ora! La mia daga! La mia benevolenza ha infrollito te e i tuoi uomini. Claudio ha ragione, ma ora basta. Riprendi quei gladiatori vivi o morti o ti f***ano via così. Claudio Nerone. La calma è la virtù dei forti. Un momento. Un momento. C'era una donna con loro. Torturandola parlerà. Immagino che tu l'abbia sotto mano. O per caso è fuggita con gli altri? Ignobilissimo germoglio della suburra. Tigellino! Ricordati quello che ho detto. E se fallisci il bersaglio, pagherai di persona. Questa notte rientreremo a Roma. Ti rivedrò là, Glauco. Divina Poppea, saluto in te la più bella donna dell'impero. Ti farò pentire di quell'insulto. Vediamo come te la cavi con questo. Non ho mai usato uno staffile, nemmeno sui miei schiavi. Sei abbastanza scaltro, tuo amico. Bello e muscoloso anche. Nella suburra ho allenato i miei pugni. Interessante. Vediamo come sai far funzionare i tuoi. Smidollato di un cortigiano. Fermo! Non approfittarti dell'assenza di Cesare! Oh! Ti spacco la bocca! No! Non raccomandarti, tanto qui nessuno ti sente! No, Tigellino, no. Mi stai distruggendo. Non gliela faccio più. Mi sembra che... Tirati su! Su! Non avrai mica intenzione di deturpare il mio profilo greco. Voglio dartene tante che dureranno fatica a riconoscerti. No! Basta! Non fuggire, vigliacco! Ho detto basta! Ah, è così, eh? Infilzerò il maiale allo spiego! Fermo! Bene. Come vedi, anche un cortigiano sa battersi. Ah, io dico che lo smidollato cortigiano ha scoperto il suo vero volto. Sei nel giusto. Che Nerone sia insospettito non giustifica la decisione di ricorrere alla forza. Il sangue porta sangue. Io posso ucciderlo.
E così ci troveremmo ad ossequiare un imperatore a nome Tigellino. No, credetemi amici. Torniamo alla vecchia idea. Servio Galba è l'uomo che ci vuole per Roma. Il solo uomo. Le sue vittorie ne hanno fatto un eroe presso il popolo. Ma il tuo Servio Galba è in Spagna, è del tutto ignaro. Galba non è lontano. La sua flotta ha lasciato il porto di Cartagena e 3 legioni da mesi sono in marcia verso Roma, lo ha scritto a mio padre. Un mercante fenicio mi ha recato ieri là. Non esaltatevi. Galba chiede gli sia decretato un trionfo. Per questo viene a Roma. Dobbiamo sfruttare l'occasione preparandogli il terreno adatto. Tornerò a Roma e parlerò in Senato contro Nerone. Ma è una follia, ti uccideranno. Che cosa conta la mia vita di fronte alla salvezza di Roma? O se preferite, nemici. Tutto! È una spia! Uccidiamolo! Addosso! Addosso! Fermi! Ho detto fermi! Sarà meglio che i tuoi amici stiano calmi. Chi ti ha portato qui? Il fiuto. I miei compagni sono là fuori. Devo ancora ringraziarti di avermi salvato la vita quel giorno. Questo bracciale lo portavi anche quando eri accanto all'imperatore e la mia bocca ha taciuto. Per questo siamo pari. E sia. Lasciateci soli. Elio. Lucio, il tuo silenzio deve durare fino al mio ritorno. Non temere, so quel che devo fare. Hai sentito tutto? Non mi interessano i vostri intrighi, noi vogliamo soltanto lasciare Capua appena sarà possibile. Ben detto, Roccia, appena sarà possibile. Non prima però di aver ritrovato mia nipote Livia. Una vera e propria parata di forza. 10 gladiatori traci ospiti in casa mia. Gli ospiti che attendevo da tempo. Voglio farvi una sorpresa. Una bella sorpresa. Clelia! Roccia! Clelia ha avuto cura di lei. Ho pensato a portarla qui prima che fosse preda di Tigellino. Stanotte rientreremo a Roma. Odio Roma, Epafrodito, e i suoi freddi marmi. Eppure devo rifugiarmi in questo palazzo, sicuro come soltanto una prigione può esserlo. Io ti sono fedele, signore. Tu? Tu non saresti capace di difendermi dall'assalto di una fanciulla. E i miei pretoriani, quel maledetto che li comanda, tresca con mia moglie. La mia peggiore nemica. La tua prima moglie, la tua stessa madre pagarono con la vita l'aver complottato contro di te. Già. Ed ora è giunto il suo giorno. Proverò la fedeltà del suo amante all'imperatore questa sera a palazzo, durante la festa.
tra i miei amici e a gradire questa festa. Essere al tuo fianco, Cesare, questo mi basta. E non fosse per te e per Elea, il mio cuore sarebbe già di pietra. Poppea, Glauco Valerio, lui che non manca mai. Petronio, il mio arbiter eleganziarum. Nessuno è qui. E io mi sento tanto solo. Ho freddo. Forse era il marmo di questo palazzo. Vorrei parlarti di Glauco Valerio, quel giorno nel vestibolo del circo. Se fa funzionare il cervello come funzionano i suoi pugni. Forse sei nel giusto, ma voglio provare la tua fedeltà e paragonarla a quella di Glauco. Epafrodito? Devo fare un regalo a Poppea e sarai tu a recarti con Tigellino. Sta arrivando. Divina Poppea! Divina, Tigellino viene a recarti omaggio. Tigellino. Ti amo, Tigellino. Anch'io ti amo. Vieni, mio unico bene. Il volere di Cesare si è compiuto. Di Poppea stanotte è stata brutalmente assassinata. Silenzio, silenzio. Di fronte all'evidenza dei fatti, io esigo da voi, patres conscripti, un giudizio lapidare sull'uomo che regge le sorti di Roma. Seguita pure, Lucio Vero. Noi siamo qui per ascoltare le tue accuse. Poppea come la sua prima moglie, come sua madre Agrippina. Ogni casa di Roma gronda del sangue che gli ha versato. Io vi chiedo, fino a quando tollereremo i delitti e la follia di Nerone? Senatore Lucio, dimentichiamo le colpe di Poppea
Una donna frivola e lussuriosa che più volte aveva infranto la fedeltà coniugale? E di Agrippina, che per quanto madre di Nerone non si faceva scrupolo di attentare alla vita del figlio. La verità è uscita dalla bocca del senatore Claudio e noi siamo tutti concordi. Era nel pieno diritto dell'imperatore difendersi. Silenzio! La dignità del Senato di Roma è ridotta alla stregua di un mercato. Le colpe delle vittime non giustificano i delitti del carnefice. Attento a quello che dici, Lucio Vero. Esecuzioni, non assassini. L'imperatore ha fatto giustizia secondo la sua prerogativa di giudice supremo. Troppo tardi. C'è dentro fino al collo. Voi tutti avete dimenticato la dignità del Senato di Roma. Il Senato rinvia le sue decisioni alla prossima sessione. Dalla tua bocca ha parlato Roma. Non essere imprudente, Elio, non voglio compromettere. Lucio Vero, il prefetto di Roma vuole parlarti. Va a casa, Elio. Verrà anche lui con noi. Le nostre coscienze sono monde dal peccato e anche se un giorno noi saremo preda della violenza umana, dovremo accettare tale violenza. Cristiani, come un bene elargito. avidi straccioni che adorano un ladro morto in croce. Ehi, voi altri! Vi ho portato degli amici. Tigellino, puoi dimenticare la mia casta, ma non la mia religione. Io sono pagano. Per quanto mi riguarda, i miei pretoriani ti hanno trovato qui. E avevi indosso questa. Vigliacco, traditore! Elio! Elio! Idiota! Hai chiuso l'unica bocca che poteva parlare. Elio, rispondimi. Figliolo, rispondi. Servio Galba. Servio Galba. Non sono gli onori che cerca, è l'impero che vuole. Ma non avrà lunga vita se tu lo vorrai. Né lui, né i suoi amici. I suoi amici? La chiaro. Elio Attico, il giovane che fu ucciso nelle catacombe, era amico del senatore Lucio. Amico come lo è Glauco Valerio. Ah, tutti ostili, tutti nemici. Odio questa città, odio tutto e tutti. Io, nato per vivere fra la musica, i canti agresti, il buon Falerno, le belle donne. Le belle donne. Ave Cesare, ti annuncio il nobile Glauco Valerio. Gli dei ti preservino. Giungi in tempo per lenire la mia tristezza, amico. La morte di Poppea ha lasciato un gran vuoto nel mio cuore. Ma non parliamo di lutti. Servio Galba vuole uccidermi. Sembri non credermi, Glauco, ma ne ho le prove. Servio Galba è in Spagna.
Ho i miei sistemi per stabilire chi mi è amico e chi nemico. Ma i tuoi amici hanno nervi di ferro. Non mi ha mai sopportato. La Suburra è sempre la sua vera casa, anche se vive a palazzo. A volte penso che dovrei disfarmene, però tra gli infidi forse è il più fido. Ma ora è Galba che mi è entrato nel cervello. Lucio Vero è suo amico, morrà domani assieme ai cristiani. Approvo. Sarai al mio fianco nel circo? Puoi giurare su tutti gli dei. Sarò al tuo fianco, Cesare. Ce l'abbiamo fatta a Capua, ce la faremo anche qui. 10 romani non valgono uno dei nostri. Ascolta, i romani non vanno presi alla leggera. Al massimo potremo considerarne 1 su 100. Roccia! No, lascialo dire. Lascialo dire. Del resto, gli abiti non ci aiutano a sembrare dei veri uomini. Purtroppo è la civiltà. Mio padre mi insegnò l'arte dei versi. L'amico Rezio soltanto quella di guadagnar sesterzi. Glauco! Roccia! Ma che sta succedendo? Lasciali fare. Amico Roccia, che devo fare per convincervi che merito la vostra stima? Voi due siete la peggior specie di attaccabrighe che io conosca. Bambina, non è una cosa seria. Ma penso sia meglio chiarirla. Allora, Roccia? Porteremo quel senatore in salvo. Ma tu e i tuoi dovete togliervi di mezzo. Contro i pretoriani del circo sarà facile come distendere... Ehi amici, date un'occhiata qua. Cosa è facile, Roccia? Come distendere il tuo braccio. Attento che arrivo! Tu ridi, barbone, ridi! Dandola! Su, colpisci! Colpisci! Ti spezzerò il filo della schiena! Roccia! Roccia! Volete smetterla? Mi hai sentito? Ora basta! È un osso duro. Anche tu lo sei. Ho voluto accertarmi se dovevamo aiutare un cortigiano o un uomo. Grazie, fratellino. Perché ringraziarmi? Sono sporco e bagnato, sorellina. Roccia! Eccomi, Rezio! Allora, vogliamo liberarlo, questo senatore? No, Roccia, soltanto io sarò con Glauco e i suoi amici. In qualche modo faremo, non è affare vostro. Va bene. Ehi, ragazzi, lo avete sentito? Non è affar nostro. Una scrittura nel circo con Nerone presente e ce la rifiuta. Ho capito bene, ce la rifiuta. Sì. Anche ora che conosco il colpo segreto, maestro? Va bene. Ospiti graditi, quello era soltanto l'anticipo. Il pranzo è servito.
poverino. Su, che ti aiuto io. Vieni, ecco. Se ti prendo! Divertente. Bene, stanotte dobbiamo essere in forma. Vado anch'io. E tu, non hai fame? Mangerei un pretoriano crudo. Rocia! Aspetta. Chinati un po'. No, un gladiatore è un po' come un attore, Livia. Deve sapere qual è il momento di uscire. È un grand'uomo. Capisce il fiuto. Come le bestie. Cosa c'è da capire? Me. Livia. È stato fin dal primo giorno. Ed ora è come se lo tradissi. È come se tradissi tutti i miei amici. Perché io... Tu partirai per la mia casa di Albano. Quando sarà finita ti raggiungeremo. No, non ti lascerò. In quell'orribile circo, quale sarà la tua sorte e la loro? Oh no, Glauco, no. Tu farai come ho detto, Livia. Ti voglio bene. Ehi, tu! Non eri alla casa di Glauco Valerio? I miei uomini sono lì. Ma che Giove ci fulmini tutti, se in casa c'è qualcuno. Non è possibile. È la verità. Non abbiamo visto che qualche schiavo. Ehi, voi altri, seguitemi. Hai tutta la vita davanti a te. Bisogna far presto ora. Il carro è già nella via. Livia! Aiuto! Non toccatemi! L'amica dei gladiatori. Mi avevano detto che la casa era vuota. E invece la preda più importante è ancora qui. Indietro! Andate indietro! Lasciaci passare, soldato! Indietro! Le strade per il circo sono bloccate. Lasciami passare, soldato. La mia scarsella è vuota e domani non potrò vedere lo spettacolo. Ah, mi dispiace, ma Giorgio Vito, prefetto di Roma... Non è giusto, andiamo! Quanti dettagli? Io voglio pagare! Io voglio pagare! Non si passa, niente da fare. Passeremo invece. Quel carro trasporta leoni. Non temere. Ehi, del carro! Portarmi tu puoi. Non posso. E io ti rompo l'osso. Roccia! Aspettaci, Roccia. Non deve farlo da solo. Roccia! È stato grande, amici. Ora entreremo nel circo come leoni. Infilatevi dentro, ragazzi. Io condurrò il carro. E tirati più in là. Togliti dai piedi. Togliti dai Ah, smettila. Questo tuo leone non metterebbe paura neanche a una gallina. Ecco, la gallina invece devi farci. Così ci tiene un po' su di morale, eh? La gallina, è vero ragazzi? Avanti, Forza. Salute, capoposto. Tu chi sei che non ti ho mai visto prima d'ora? Lavoravo al carcere Mamertino.
Adesso invece porto leoni per il circo. Hai detto leoni? Ah, sì, ho detto leoni. Su, scendiamo! Giù dal carro! Senti, tutti! Presto! Forza, ragazzi! Manlio, razza di imbroglione nato, tocca a te! Allora, ti decidi? Manlio, che aspetti? Che si è messo sulla testa. Ora vedrai, lascialo fare. Terzo fino all'ultimo. Che volete che mi giochi? La lorica? Devi insistere, prima o poi ti rifarai. La fortuna è bendata. È una fortuna sfacciata. Uno di questi giorni finisce che mi gioco anche la daga. Non deve fuggire! Presto! Presto! Trascinateli dentro, che nessuno resti fuori! Sta arrivando gente, dobbiamo nasconderci. Ognuno la sua daga. Presto, ragazzi! Una botola! Aspetta, Minno. Questa non ti serve più ormai. La tunica forse li condurrà su una falsa pista. Sinite parvulos venire ad me. Lasciate che i bambini vengano a me. Era una consolazione per lui. Per i bambini egli avrebbe fatto qualsiasi cosa. L'innocenza, la castità, la bontà e la comprensione egli andava raccomandando al prossimo. Non è vero che madre natura crea e nutre per uccidere. La fede deve assisterci. La fede nel pensiero di Dio. Segnatevi, fratelli. Avanti, straccioni, facciamo presto. I gladiatori hanno finito e ora tocca a voi. Le fiere del circo hanno fame. Non piangete. I romani non piangono mai. Non piangete. Questa grata è bloccata. Proviamo a sollevarla. È inutile. Dobbiamo tornare indietro. Sentiteli come gridano lassù. Presto, non faremo più in tempo. So come funzionano le grate. Stanno immettendo i leoni nel circo. Maledizione. Dobbiamo farcela! Perdi qua.
oggi sento che mi divertirò. Un leone alla volta. Che la loro agonia sia lunga. Gli servirà a poco. Ancora il tuo segno, Dio dei cristiani. Non posso che offrirti un cuore pagano. Mario, che è accaduto? Parla, avanti, parla! Erano in molti, sembravano gladiatori. Di sopra è pieno di soldati e qui ne stanno arrivando altri. Eccoli! Li abbiamo trovati! Dobbiamo trovare un'altra uscita, o il senatore Lucio Vero non avrà più bisogno di noi. Il popolo protesta, Tigellini. Lo spettacolo comincia ad annoiare anche me. Darò il segnale. Minno, che ti prende? Preparate archi e faretre. Al prossimo squillo di tromba entreremo nell'arena e al gong di Tigellino tireremo sui cristiani. Vi infilceremo come oche. Ehi, là! Addosso! Addosso! È un tradimento! Basta con le piede! Voglio finirla. Il segnale! Lucio Vero, amico mio. Aiutateli, aiutateli. Quei cristiani devono vivere perché il loro è la verità. Via! Ritiriamoci o li avremo tutti addosso! Proteggete questa gente!
Beniamino, presto! Che tutte le porte di Roma siano chiuse. Dovrete passare sui nostri corpi! Dobbiamo rifare la strada di dove siamo venuti. Seguiteci, conosco un passaggio che porta alle catacombe Laurentine. Alle catacombe? Ma noi non siamo cristiani. Ma vi cercheranno e per il momento non avete altra scelta. Andiamo. Ora il mio signore sarà convinto. Glauco Valerio è suo nemico. Ave Cesare. Ti reco importanti notizie. Le triremi di Servio Galba sono state avvistate al largo di Ostia. Tutto ben congegnato e simultaneo. Lucio Vero, il tradimento di Glauco Valerio. E Servio Galba che vuole sedersi sul mio trono. Roma ha bisogno di Nerone. Io sono l'imperatore. Io! Il trionfo che gli decreterai si potrebbe concludere con un funerale. Va, Tigellino. E che Ostia lo accolga con gli onori dovuti. Roma intanto gli preparerà le esequie degne di un Cesare. Viva Servio Galba! Viva l'invisto generale! La permanenza nelle catacombe ha raddoppiato i miei pensieri. L'aria di Ostia provvederà a farti ripassare. Certo. Ostia è il leale volto del generale Servio Galba. Guardate, la sua trireme. Fermati, Gerione. La vela ci porterà all'attracco. A Ostia l'accoglienza è grande. Immagino a Roma che succederà. Lo inneggiano quasi fosse l'imperatore. Presto piangeranno ai suoi funerali. Sorridi, o dal tuo sguardo conoscerai il suo futuro. Claudio Nerone mi incarica di informarti che egli stesso intercederà al Senato perché ti sia decretato un trionfo. Certo, generale, così come si conviene al più glorioso figlio di Roma. Saremo la sua ombra e lo proteggeremo contro chiunque. Lui sarà il nuovo Cesare. Una splendida residenza è stata qui approntata perché tu possa riposare dalle fatiche del viaggio. Siamo amici, non temere. Glauco. Glauco Valerio. Su, seguimi. Ma che succede, Glauco? I pretoriani di Nerone troveranno me sul tuo triclinio. Affrettiamoci allora. Visto? È tutto chiaro. Razza di imbroglioni, vi siete messi tutti d'accordo? Era il mio posto quello. Andiamo.
A te! Ti debbo la vita, Glauco. E grazie anche a voi, amici. Il giardino pullula di sciacalli, dobbiamo andarcene di qui. Seguirò il tuo consiglio. Dal momento che non mi resta altra scelta. Andiamo. Attento, Glauco! È un'imboscata! Addosso ai mercenari di Tigellino! Porca carogne! Amico Roccia, volar non fa per... Prendi la daga, io volo come te! Bravo, sei in gamba, testone! A te, mercenario! Via di qui! Rezio, non avrai intenzione di andartene così? Lasciatemi passare. Un gladiatore sa sempre quale ferite sono mortali. Un uomo come te non può morire così. È il tuo cuore che deve seguitare a battere. Il tuo cuore per Roma. Calma, mettetevi in salvo! Venite fuori! Fuori, sporche carogne! Vigliacchi traditori! Ti vendicherò, Rezio! Ti vendicherò! Vieni! Era un grand'uomo. Il maestro se n'è andato. Che faremo noi altri senza di lui? Non se n'è andato. Vivrà sempre con noi, anche adesso. È qui. Guardate laggiù, oltre le colline. Il cielo è rosso. E il sole non sorge da quella parte. Laggiù c'è Roma. Roma. La città sta bruciando. Ma è pazzesco. La suburra è tutta di legno. Forse è quella che brucia. Padrone! Padrone! Rapido! Finalmente. Che notizie porti? Credevo di non trovarvi più. Parla! Che è accaduto? Livia. Cosa è successo? Che le hanno fatto? Parla! Tigellino. L'hanno presa. Livia è prigioniera a Roma! Avrai saputo dove la tengono. Dove? Al carcere Mamertino. Amici a cavallo! In un attimo sono da voi. Galba. Tu sai da quale parte è il bene di Roma. So che devo raggiungere le mie legioni. Sestulo avvertirà la flotta al largo. Marceremo su Roma appena possibile. Che gli dei ti assistano. Tu e i tuoi amici. Non dimenticate, Roma ha bisogno di voi. Abbiamo la pelle dura, Cesare. Va! Sestulo! Che la flotta attracchi a Ostia. La truppa si tenga pronta al mio segnale. Io raggiungerò le mie legioni via terra. E la mia Roma brucia.
riusciremo mai a raggiungere il carcere. Se riprendesse a piovere avremmo speranza. E qui si passa, seguitemi! Ti ringraziamo, Signore, unico e solo vero Dio. Via tutti! Le travature stanno cedendo! Ehi tu! Una ragazza a nome Livia era nel carcere! Parla! La ragazza che tu dici è stata portata via da Tigellino! E dove? Dove? Non lo so, non lo so! Dobbiamo trovarla! Andiamo! Che la responsabilità dell'incendio cada sui cristiani, crocifiggeteli tutti! Che il popolo veda chi sono i veri nemici di Roma! Lasciatemi solo. Assistere a un piacevole spettacolo e se ti ostinerai a tacere anche tu proverai l'olio bollente. È inutile insistere con una donna innamorata. Ma se sbagliassi? Se lui ti amasse come tu lo ami, Glauco Valerio cadrebbe nella trappola. E tu potresti essere una magnifica esca. Presto, presto, dobbiamo farne decine di altre. Ce la sto mettendo tutta per Mercurio. Una bella vista di lì. Fate presto, cialtroni! Forza di braccia, tiratela su! Sarà come una trappola per topi quando ci sarà l'esca sopra. Andiamo! L'ho veduta. La metteranno ora sulla croce. Che aspetta?